Fanatici dentro il cuore, se sto a mare e c'è forte vento, alvo il mio kite e sono contento se continuo a soffiare questo maestrale, resto in acqua fino a non farmi male la gente di mare è quella giusta, di compagnia, ogni uscita in kite è una poesia c'è chi fa le evoluzioni, chi surfa, chi fa i saltoni, fanatici in Zallucori questa è la nostra vita, questo è il nostro parco giochi godi, godi e godi, il kite è uno sport estremo solo per numeri uno il resto non conta, non ce n'è per nessuno, adrenalina pura, non per la gente che ha paura se ci sono 40 nodi non ti spaventare, continuo a surfare se c'è mare, forza olio o calma piatta, devo lottare con la mia testa che fa la matta il mare e il vento della nostra terra non possono tradire Dio e Eulo soffia ancora più forte, non è ancora l'ora della nostra morte ammèn, ammèn e ammèn nome del padre e del figlio santo еро no c'è Grazie.